Salve a tutti ragazzi, benvenuti e ben ritrovati qui su Elytra Technology in un nuovissimo video. Oggi andremo a recensire queste fantastiche cuffie che vedete. Non sono semplici cuffie da gaming, per la prima volta non porterò una recensione di cuffie da gaming, ma cuffie professionali. Per l'utilizzo quindi professionale, l'utilizzo per chi usa cuffie a livello editing audio, editing video e anche per l'ascolto di buona musica o per vedere dei film con audio ad alta risoluzione. Parliamo delle Philips XL-HR Fidelio, un modello ad alta affidabilità nella restituzione dell'audio. Prima di continuare ragazzi vi invito ad iscrivervi al canale, c'è il tasto iscriviti qua in basso in rosso, anche perché veramente una percentuale bassissima di voi che vedete questi video siete iscritti, la maggior parte di voi non è iscritta a questo canale, per voi è assolutamente gratuito e veloce, basta un semplice click, ma date una grandissima mano al canale a crescere. Inoltre voglio ringraziare anche pcgaming.it perché diciamo che con il tempo, con l'evoluzione del canale, con il miglioramento delle riprese, dell'editing e quant'altro, mi sono reso conto che utilizzavo ancora delle cuffie da gaming magari anche di un costo abbastanza basso per poter editare i miei video. Dopo che più di qualcuno di voi mi ha comunicato che alcuni audio non erano proprio il massimo nel video, ho deciso di acquistare delle cuffie con una resa audio migliore. Mi sono affidato a Matteo di pcgaming.it che mi ha consigliato queste cuffie davvero niente male, ma andiamo subito a vederle più da vicino. Partiamo subito dal dire che sono delle cuffie aperte, quindi nella parte laterale ai padiglioni abbiamo una griglia aperta, quindi così facendo non va assolutamente ad insonorizzare tantissimo l'ambiente che si ha intorno, infatti io così sento benissimo il mio parlato, ma soprattutto questo serve anche per dare una profondità maggiore all'audio stesso. Ma partiamo dalle specifiche tecniche, dalle caratteristiche tecniche. Ha una gamma di frequenza che va dai 5 Hz ai 40.000 Hz, una sensibilità di 100 dB, quindi a 1 mW. I driver sono da 50 mm. Abbiamo in dotazione un cavetto jack da poter collegare direttamente alle cuffie, quindi nasce staccato, abbiamo un jack direttamente sulla cuffia, anche perché così facendo abbiamo la possibilità di poter andare a collegare il cavo della lunghezza che ci interessa, e inoltre abbiamo anche un adattatore da 3,5 a 6,35 mm per poterlo andare a collegare magari anche a dei mixer o degli amplificatori audio. I padiglioni sono in tessuto, è la prima volta che provo dei padiglioni in tessuto e devo dire che il loro memory foam è veramente fantastico. Non ho mai provato padiglioni in tessuto, non insonorizzano tantissimo al di là dell'apertura, ma proprio come sono fatti, però il tessuto aiuta davvero tanto a sessioni prolungate di utilizzo, quindi sono veramente studiate per chi utilizza le cuffie tutto il giorno e tutti i giorni. L'apertura che abbiamo nella parte laterale ai padiglioni permette di avere un suono assolutamente naturale e quanto più fedele possibile. Non ho mai provato padiglioni aperti, ho sempre provato cuffie principalmente studiate per il gaming di svariati livelli di prezzo e qualità, ma comunque la differenza tra semplici cuffie da gaming e delle tipologie di cuffie studiate per il mondo professionale si sente e come. Grazie ai due padiglioni da 50 mm al neodimio riesce a restituire una qualità nell'audio davvero elevatissima, degli alti molto nitidi, dei medi naturali e dei bassi corposi ma non eccessivamente profondi come vediamo di solito all'interno di cuffie da gaming, quindi un audio perfettamente naturale e ad altissima fedeltà. Inoltre grazie all'archetto, che adoro l'archetto autoregolante, restituisce comunque un comfort molto elevato, archetto molto morbido, anche le spugne in tessuto, i padiglioni in tessuto e non in pelle restituiscono un comfort elevatissimo, oltre ad avere il memory foam, quindi vanno ad avvolgere molto bene le orecchie. Non sono morbidissimi, sono anche abbastanza duri, ma proprio per questo riescono a coprire le orecchie in modo perfettamente uniforme senza dare particolarmente fastidio intorno all'orecchio. Sulla testa non si sentono affatto grazie all'archetto, e comunque il peso, che non è elevatissimo, non si sente poi tanto. Sono studiate proprio per
poter essere utilizzate per ore intere. Dopo diverse svariate ore di editing posso dire che non riscaldano affatto. È normale che attualmente l'ambiente non va oltre 20 gradi, quindi non si parla di un ambiente molto caldo, devo provarle ancora d'estate, però comunque grazie al tessuto, all'archetto autoregolante, peso non proprio eccessivo, non sono leggerissime, pesano circa 380 grammi, però la loro robustezza restituisce un ottimo feedback, ma soprattutto per come sono costruite non danno tanto peso a tutta la testa. Come materiali, oltre al tessuto dei padiglioni, abbiamo l'archetto in alto, che è una plastica dura dove all'interno passano gli archetti in metallo, la spugna morbida dell'archetto superiore che va a contatto con la testa, e i padiglioni laterali, l'esterno dei padiglioni è totalmente un metallo satinato che restituisce veramente un bel feedback al tatto, oltre che molto probabilmente anche a dissipare al meglio il calore, oltre che delle cuffie anche della testa stessa. Beh ragazzi, cos'altro dire? Sono delle cuffie da un prezzo comunque abbastanza importante, parliamo di circa 160-170 euro. Io le ho acquistate in super offerta a 99 euro, offerta che è stata pubblicata da poco anche qualche tempo fa sul canale Telegram. Ne approfitto per invitarvi ad entrare sul canale Telegram ed iscrivervi per non perdervi queste offerte veramente eccezionali. Cuffie studiate e soprattutto progettate per chi fa un uso professionale, ma anche per chi vuole avere una elevatissima affidabilità nel suono, per avere una restituzione nell'audio abbastanza elevata. Le avrei preferite sicuramente più leggere, ma per rispettare un determinato format di leggerezza sicuramente si sarebbe dovuto andare ad utilizzare più plastica e quindi meno metallo, meno diciamo qualità nel prodotto stesso. Con questo è tutto ragazzi, fatemi sapere voi nei commenti cosa pensate di queste cuffie, se già le conoscevate o se magari avevate intenzione di acquistarle nel tempo, e se avete anche qualsiasi altra domanda scrivetemelo qua sotto nei commenti. Noi ci vediamo con un prossimo video. Ciao a tutti ragazzi da Elytra Technology.